Le radici dell'albero del mondo si nutrono alla fonte di Mimir. Sono vicino. Ho tre di personaggi. Sei a corto di mosse, ingannatore. Ti invito a provarci. Stai anche più forte di me, ma io sono sempre stato il più veloce. Hai cercato di farmi uccidere! Non te lo perdonerò! Farò il tuo corpo in pasto a fette. Sciazzo, dai va a dirti come sai mentire! Quando mio figlio sarà finalmente libero da quella cosa, levasterà tutta Asuka. Loki, maledetto! Un tempo eravamo come fratelli! Stavo, non avrò pietà, Loki! Hai superato ogni limite! Perché attendere il Ragnar, quando posso ucciderti ora? Hai cercato di farmi uccidere! Non te lo perdonerò! Quando mio figlio sarà finalmente libero da quella corda, levasterà tutta Asuka. Non sei maledetto! A te fuori, vabbè, vabbè, come fratelli! Farò il tuo corpo in pasto a fette. Farò il tuo corpo in pasto a fette. Vediamo se sai batterti come sai mentire! Hai finito? Che tu sia dannato, Javi! La tua stessa diffidenza ti ha rovinato Ora va e non farti più vedere Io non posso essere diverso da ciò che sono Tutto questo era già scritto Tutto questo accadrà di nuovo Ma tu non potrai partecipare Non esserne tanto sicuro La partita non è finita La partita non finirà mai Sparito a tramare chissà cosa Ma non lo rivedrò molto presto